Ti arrivi a mamma, vedi l'assetto di mele tesoro, bevi? Amore, che ti fa bene l'assetto di mele. Dai ancora, ancora, sì, dite anche la zia ancora. Amore, è bellena. Dai che ti fa bene. Che ti ho messo dentro l'assetto di mele tesoro. Forza con quel vecchicino lì. Sì, ma io bevo poco quando voglio, amore hai ragione. Però c'è la medicina e... Ehi, perché negli occhi? Amore, sei bellissimo, Ziguli. Che in realtà si chiamerebbe Zari, però Ziguli è il suo soprannome. Ziguli? Opa. Si sta addormentando sopra la quadra. Dai, amore, dai, amore mio.